Amici, si sente? Amici delle Edicole di Pinuccio, buonasera, siamo in diretta da Bisignano, provincia di Cosenza. Stiamo per trasmettervi la partita tra la pallavolo Jolly Cinque Frondi e il volley bisignano. Pensavate non ci fosse e invece c'è qui con me Renato Gallo. Buonasera, salve. Sono presente. Abbiamo Francesco Bonini alla telecamera piazzata sopra di noi. Noi siamo nella tribunetta di sotto, sì, sotto a quel rialzo apposta per le casse dell'impianto e per appunto la nostra telecamera. Meno male perché se no non il palazzetto palazzetto è una palestra comunale molto stretta, siamo a pochi metri dall'arbitro con una tribunetta di 4 file in legno, piccolina. 5 mi correggono dalle regie che sono 5, non 4, 6, chi offre di più, 6 e 1, 6 e 2, aggiudicato 6. Regia di Annalisa Gallo, giusto, ci eravamo dimenticati di nominarla. Sono pronte le due squadre, le vediamo schierate sulla linea. Gli arbitri dell'incontro, il primo arbitro Crucitti Mirko, proveniente da Reggio Calabria. Secondo arbitro Carvelli Rosa Maria, proveniente da Cosenza. Quasi tutto pronto qui da Bisignano. Manca solo il saluto delle due squadre e si può iniziare. Eccoli. Gli applausi del pubblico, tutta questa tribunetta di sotto occupata, poi ci sono anche spazi al lato con le transenne. Eccole le due squadre ai saluti. Andiamo prima di tutti nella Jolly, Claudio Cimino, il capitano. Renato, io da dove sono non riuscirò mai a vedere se si toccherà la rete. Io mi sono dovuto alzare perché... Quindi saremo un po' in difficoltà in questa partita. L'unica cosa è che abbiamo i numeri dei giocatori davanti. Vabbè, questo forse, essendo più vicini per noi giocati. Si prepara il primo arbitro Crucitti a mettersi in posizione. La musica, si dovrebbe abbassare la musica. E mo come lo chiamiamo? Ok, Francesco deve fare anche il disc jockey della situazione, perché lassù su questo trespolo c'è posto per uno ed c'è anche il mixer lassù, quindi è stato dato l'incombenza. Schieramento. Allora, più uno. Il 14 Esposito sì. Mario, palleggiatore. Poi abbiamo il numero 9 Amodio, schiacciatore. 9 Caputo, Numero 9? Sì. Numero 8 Caputo, è Amodio. sì.
Caputo Simone, il libero è il numero 18, Barex. Avanti abbiamo il numero 11, Michelangelo Pugliese, numero 10, Santino. C'è un minuto di silenzio. Silenzio rispettato perfettamente qui nella palestra comunale di Bisignano. Allora, Gabriele, numero 2 Iaquinta Alessandro, numero 9 Caputo Simone, 11 Pugliese Michelangelo, 13 Ferraro Salvatore, 14 Esposito Mario che sta battendo e 18 Barex Mattia. Si comincia. Remo riceve, Remo sceglie e trova proprio Remo, mani fuori, primo punto è della Jolly, 1-0. Ringraziamo tra l'altro Remo, autore del punto, per la connessione, Renato. Sì, dobbiamo ringraziare perché non prendono i nostri telefoni, tanto c'è protesta sul tocco. Allora vabbè, io non lo posso vedere da qua, quindi sì, è tutto nelle mani dell'arbitro e nel replay della regia. Dubito che si possa vedere comunque. Remo, proprio l'autore del punto al servizio, una spin. Ottimo l'attacco del numero 2. Molto basso, ancora più basso di Ciotraro, questo soffitto che si tocca con le mani solo saltando. E tra l'altro ci sono punti in cui ci sono i lampioni, che è ancora più basso perché c'è la barriera protettiva della luce. Servizio Iaquinta, riceve Varamo, Claudio Cimino in pallonetto, c'è la copertura del libero Barex, ma il pallone non è più giocabile, quindi secondo punto per la Jolly Cinquefrondi, avanti di 1. Anselmo Barreca si prepara al servizio per la Jolly. Postazione, vedi bene i numeri del Bisignano? Sì. Io ho l'arbitro davanti. Era out. Viene presa? È out anche questa. Il numero 9 Caputo sbaglia l'attacco da posto 4, pallone out, terzo punto Jolly. Barreca ancora. Sbaglia il servizio Barreca. Sulla rete 3-2. Servizio Bisignano con il numero 11 Pugliese, il centrale. Pallone flottante, troppo flottante. Servizio out, quarto punto Jolly, di nuovo più 2. Claudio Cimino, il capitano della Jolly, al servizio. Battuta jump flot anche per lui. Cercato e trovato Caputo, riceve bene Cimino, poi l'attacco di Varamo che è out dopo l'alzata in bugger del libero della Jolly. Non c'è stato tocco del muro. Ferraro al servizio. Ferraro si ferma sulla rete il suo servizio e si va sul 5-3. È pronto lo schiacciatore della Jolly al servizio. Varamo.
Jump float pure per lui. Su Iaquinta di nuovo. Muro, certo, il murato. numero 13 Ferraro viene murato perfettamente dalla Jolly, muro composto 6-3. Si è coordinato davvero bene Renato il muro. Time out intanto chiesto dal coach Amodio, così mi hanno detto. Renato Amodio si chiama, quindi si chiama pure come te. Sul 6-3, time out chiesto dalla squadra di casa. Sul 3-6. 3-6. Ho detto 6-3 Renato perché sul tabellone ci sono prima gli ospiti e poi casa, guarda. 6-3. Quindi Varamo di nuovo al servizio. C'è anche un po' di tifo organizzato qui alla palestra per il Bisignano. Amodio. Mani fuori. Mani fuori. Oltre. Numero 9, Caputo, se non mi sbaglio, ha attaccato. Ed è proprio Caputo ad andare al servizio. Al salto. Caputo e si ferma. Spin sul nastro della rete. Orlando al servizio. Presenti i suoi genitori in tribuna, Renato. Abbiamo già salutato. Spin per Orlando. Buona parata di Caputo. Caputo in pipe. Orlando ricevuto. Remo palla spinta ma è out, peccato. Sì. L'idea era buona. Voleva beffare il muro avversario Remo. Non c'era copertura in quell'angolo di campo, Gabriele, ma troppo angolata. Intanto il numero 7 Polizzo Angelo, un centrale che è entrato. Gabriele non l'abbiamo visto. Posto del libero ovviamente. Riceve Varamo, Remo una buona palla, mani out. Molto forte, bravo Remo a trovare le mani nel muro. Poi palla che schizza via. 8-5 per la Jolly. E Jolly in +1. Pugliatti al servizio. È il Remo dell'equipaggio 5 Frondese, Gabriele. Pugliatti. Cercato e trovato il numero 13 Ferraro. Pallone recuperato dalla Jolly. Stavolta Caputo. C'è la copertura del libero Barex. Cercato ancora Ferraro, tocca il muro, c'è Varamo, ma c'è anche il tocco del soffitto. E quindi 6° punto per il Cetraro. Abbiamo visto una bella azione, Renato. Sì, la settimana scorsa col Cetraro, oggi col Bisignano. È vero, ho detto Cetraro. Allora, Esposito al servizio, riceve Remo si propone ed è murato. Sì, perché la palla di Pugliatti era un po' troppo avanzata verso Remo. Remo infatti è saltato, come l'ha colpita, era troppo avanzato il pallone per lui. Numero 14 Esposito di nuovo su Remo. Varamo sbaglia 2. Pure. Cercato Ferraro, molto forte, colpisce il pallone e si va in parità. Sì, abbiamo regalato 2 volte la palla, ce l'hanno restituito la prima volta, ma noi abbiamo detto no, guarda, scusi, prego, faccia lei. Esposito al servizio, quindi +1 pure per il Cetraro. Varamo sbaglia la ricezione, schizza il pallone sul muro della palestra stavolta, non il muro delle due squadre. Sì, molto lunga. Mister Tomasello chiama time out e siamo al secondo time out di questo set. Prima chiesto dal volley Bisignano, poi chiesto dalla Jolly 5 Frondi.
Giornata e classifica, vediamo velocemente giornata e classifica. Giornata e classifica, cosa mandi? La giornata la cerco, chi la cerca trova. Allora, alla Mezia, DS La Mezia, Marafioti, che caspita ho stampato qua? No, non c'entra un tubo. La femminile di C. No, la dovete leggere direttamente a video. Scuola Volley Paola, vincitrice per 3-1, poi le altre le state vedendo scritte. Comunque Bisignano che viene da una vittoria contro Scuola Volley Paola per 3-2 in rimonta. Attenzione. Remo out. Lascia sfilare Cimino, la palla era destinata out. Stavo dicendo, Bisignano che arriva da una grandissima vittoria contro Scuola Volley Paola, era sotto 2-0, ha vinto 3-2. Intanto Remo al servizio. Molto forte, ricevuta bene da Caputo. Centrale, palla spinta, alza Puntorieri, Cimino, è out, ma c'è tocco. È in campo, è out. L'arbitro chiama in. Rivediamo il replay possibilmente. Io l'ho vista fuori. Era in. Vero? Era in. 10-9. Ancora Remo. È restituita da Remo. 10 pari, troppi errori della Jolly. Prima errori in ricezione, adesso al servizio. Iaquinta Alessandro al servizio. Su Varamo. Stavolta riceve bene. Varamo si propone ed è Murato. Murato. È un muro che può dare morale al Bisignano e può calare di morale invece Varamo, che sappiamo che quando si fa murare Varamo va un po' in crisi. Renato, ancora Iaquinta, sempre su Varamo. Pugliatti cerca stavolta Cimino. Bravo. Buona la copertura, la difesa del numero 14, lanciatore del Bisignano. Di nuovo Cimino ci prova. Murato di nuovo. Varamo. Murato di nuovo. Recuperato, ottimi riflessi della Jolly. Free ball, quindi vediamo come questa volta giocata. Il muro è nostro, ma c'è un'invasione a rete. No. Ora sì che la Jolly si tira su di morale. Abbiamo visto una grandissima azione, grandissimi recuperi da parte di tutti i giocatori, soprattutto Varamo. 11 pari. Anselmo Barreca al servizio, pallone flottante su Iaquinta. Iaquinta, sì. Caputo, ma out. Il secondo arbitro era lì. Proteste di no, Cimino. La coppia sta facendo troppi errori. 11-12. Non mi sono girato a tempo per il replay. Servizio di Pugliese. Molto tesa sul Remo. Poi il pallone non viene rigiocato. 11-13. C'è cambio. Remo Mercurio. Entra Mercurio e esce Remo. Di solito Mercurio entra sempre al posto di Varamo. Adesso sostituisce Remo che è un po' in difficoltà. Pugliese, Michelangelo al servizio. Su Varamo. Primo tempo ritardato di Orlando. Non riesce furioso a schiacciare, ma la spinge di là. L'Orlando furioso si fa sentire. Mette a terra un grande pallone. Il pallonetto. 12-13. Claudio Cimino al servizio. Libero Barex. Pugliese. Conflitto tra i due. Ma l'ha toccata solo uno. Grande recupero. Varamo. Pugliatti. Cimino, forte, Murato, ancora Varamo, tocca il soffitto ed è 12-14 per il Bisignano. Mannaggia, questo soffitto sì. Sta creando parecchi problemi alla Jolly.
nonostante grandi recuperi. Bella difesa di Esposito, l'alzatore. Sì. Servizio di Ferraro. Jump float su Mercurio, in difficoltà sul seggiolone dell'arbitro. 12-15 per il Cetraro, per il Bisignano. Non so perché sto dicendo sempre Cetraro. Mi è rimasto Cetraro in mente, siamo sempre là. Ferraro. Vediamo Terza. su chi punterà. Servizio consecutivo. Ancora su Mercurio. Slash di Mercurio. Muro questa Johnny. volta il Muro. Pugliatti a murare, che chiede testa ai suoi compagni, e Jolly che ottiene il 13° punto. -2. Varamo al servizio. Stiamo soffrendo in difesa, in ricezione. Vediamo tutto se pronto. la Jolly si rifarà con questo punto. Varamo, tesa. Ia quinta. Numero 13, Ferraro, Muro. Murato, è out. Ferraro, lo schiacciatore. Ancora più 3, Bisignano. Caputo al servizio. Caputo Simone. Su Varamo, Mamma ancora. Bravo. Bravo Pugliatti a sistemare il pallone ricevuto da Varamo. Sì. Ci mette la testa Pugliatti. Rimanda e anche la mano. Di là, sì. E manda in controtempo Orlando la difesa al servizio. del Bisignano. Su Barex libero, Iaquinta si propone, Muro. Muro Jolly. Ancora Pugliatti, Renato, ancora Pugliatti, si fa sentire. È -1. 16-15, l'Orlando Furioso al servizio. Sempre sul libero, Barex attacca il numero 2 Iaquinta, ma il suo attacco va sulla rete. Disturbato il libero nel momento della ricezione, gli è stato gridato l'out e Esposito fa una brutta alzata. Cambio di libero, è entrato il numero 8 Amodio, che riceve male a freddo. Ed è 17-16, passa in vantaggio la Jolly. Amodio, io ce l'avevo segnato come schiacciatore. 8? Sì, tu schiacciatore, infatti anch'io l'ho segnato così. E chiede time out coach Amodio. Terzo time out di questo set, 2 chiamati dal Bisignano, 1 dalla Jolly Cinquefrondi. Jolly che viene dalla vittoria contro Cetraro, questa è la sua seconda trasferta consecutiva. Jolly 4-4 tra campionato e Coppa Calabria. Giuseppe Orlando per il Cinquefrondi. Sempre sul libero è tornato in campo Barex. Tocca il muro composto da Pannega e Pugliatti. Un muro troppo lontano da rete. Le mani. Riaggancio Bisignano. Era rientrato Renato, stavo dicendo Barex libero. Sì, libero. Adesso al servizio il numero 7 Polizzo, mentre Cimino chiede formazione per i Cinquefrondi. Vuole interrompere un po' i ritmi della gara. Tutto chiarito, si può ricominciare. Pronto l'arbitro Crucizzi al fischio, che arriva adesso. Polizzo al servizio per Bisignano.
su Mercurio. Pugliatti, scelto e trovato Mercurio, c'è un'ottima copertura, pallone che viene spinto nell'altro campo malissimo con i pugni da Caputo e punto regalato alla Jolly. 18-17. Caputo fa un grandissimo errore, poteva andare tranquillamente in palleggio, decide di andare con i pugni e svirgola il pallone. 18-17 più 1 Jolly con Pugliatti al servizio. Primo tempo, Murato, c'è la copertura, Pugliatti alza Puntorieri e c'è un ottimo attacco di Claudio Cimino, non può far nulla il numero 13 del Bisignano, Ferraro, più 2 della Jolly. Abbiamo visto un'ottima alzata di Simone Puntorieri, il libero della Jolly. Pugliatti ancora al servizio, teso, cercato e trovato Ferraro, attacco della Jolly ed è doppia del centrale Anselmo Barreca e quindi punteggio sul 18-19. Esposito al servizio, più 1 quindi per tutte e due le squadre. Out il servizio di Esposito, lascia sfilare Mercurio, la legge bene Jolly che torna in vantaggio di 2. Mercurio sul libero Barex, Esposito verso Ferraro che viene murato da Claudio Cimino, più 3 Jolly, 18-21. Mercurio ancora per la Jolly, non effettua la spin, sul libero Barex, Esposito sceglie ancora Ferraro, c'è la copertura di Esposito, in bagger l'alzata del centrale, poi Pugliatti, Puntorieri in bagger, Cimino, bravissimo nel gesto tecnico e Jolly in vantaggio per 18-22, ancora al servizio Mercurio. Mercurio sempre sul libero, in difficoltà Bisignano, Varamo la rimette di là, ma non è, attacca Iaquinta, Cimino palla spinta, la riprende di nuovo e non va nessuno, non si muove nessuno quando aveva fatto un'ottima difesa. Barex, Iaquinta, sì, Esposito sta salvando, e Ferraro pure, Renato, sì, vado io, vai tu, no che vado io, questo è il classico. Iaquinta era là e si è spostato in posizione centrale, in attacco. Vabbè, doveva andare libero. Sì. (23-18) per la Jolly. Cos'è? Un aeroplanino di carta. È volato vicino al campo. Di nuovo su Barex. Iaquinta, muro di Barreca. Anselmo Barreca. Senza capelli, sono 6 anche lui. I set point a disposizione ora della Jolly. Serie positiva della Jolly. Con Mercurio. Mister Tomasello dà altre indicazioni a Mercurio che batte tesa. Iaquinta, centrale. Primo tempo. Tocca Barreca a muro, pallone che cade nel campo della Jolly e quindi primo set point annullato. 19 per il Bisignano, 24 per la Jolly. Iaquinta al servizio, lunga, sembrava Varamo a tutto braccio fa insaccare questo pallone, cambio di campo. 25-19 il primo set qui in diretta da Bisignano. Mettiamo la classifica, vediamo la situazione in classifica del campionato Serie C maschile.
Eccola qua. Possiamo notare prima bel volley. Forse ce l'ho. Avanti di Gabriele, questa ce l'ho. Bel volley avanti. E c'ho quella giusta. Alla Jolly, anche se a pari punti. Perché c'ha un set, abbiamo perso un set a Cetraro, quindi siamo al secondo posto a pari merito, a pari punteggio. Poi Volley Bisignano è a 5 punti, Rossano a 4, Rende a 4, Virtus Lamezia 4, Lamezia Volley 3, Polisportiva Moltalto 3, Diamante 3, Roccella 2, Cetraro 2, Corigliano 2, Paola 1 e fanalino di coda il Crotone ancora 0 punti. Grazie regista. Questa ce l'avevo però, ero preparato. Jolly avanti 1-0 qui nella palestra comunale di Bisignano. Intanto vi ricordo di iscrivervi al nostro canale YouTube, così vi arriveranno tutte le notifiche dei nuovi video. Abbiamo caricato anche il video delle interviste nella scorsa partita, che purtroppo era caduta la connessione, ma sono rimaste registrate nel nostro computer e quindi le abbiamo caricate in un video a parte e lo potete ritrovare qua sul nostro canale YouTube. Passate dalla nostra pagina Facebook Edicole di Pinuccio, lasciate mi piace e iscrivetevi. Iniziate a seguirci anche sulla nostra pagina Instagram Edicole di Pinuccio. E continuate anche a seguire il nostro sito www.edicoledipinuccio.it. Stanno seguendo anche dallo stadio San Paolo, Renato. Do Brasil? No, San Paolo di Napoli. Ah. C'è un mio amico appassionato di jolly, quello che è venuto ad Aversa, ti ricordi? E che c'entra lo stadio, scusa? E lui è allo stadio, sta guardando la partita della Jolly mentre aspetta la partita del Napoli. Forza Napoli! No, questo io da Juventino non lo posso dire. Noi siamo del sud e tifiamo per il sud. I polentoni non li vogliamo. Certo. Tornando alla partita qui in diretta da Bisignano, 1-0 per la Jolly Cinquefrondi, squadre di nuovo in campo. Jolly che si schiera in +1, Pugliatti, Varamo, Orlando che lascia il posto al libero Puntorieri, poi c'è Mercurio invece di Remo, Renato, quindi un cambio nella Jolly, c'è Mercurio, poi Parreca e Cimino, mentre... la formazione che è uscita, Gabriele. Sì, tranne Remo. Mentre per Volley Bisignano il numero numero 11 Pugliese, numero 9 Caputo, Iaquinta, numero 9 Caputo, sì. Ferraro e quella di prima. Sì, non ci sono cambi. Pugliatti, primo tempo, palla spinta, difesa di Cimino, una bella doppia di Cimino. E Cimino? Non è stato Pugliatti ad alzare? No, Cimino. Ah, ok. 1-0 quindi per la formazione casalinga. E si inizia subito con Esposito al servizio. Tesa su Puntorieri, Pugliatti la sistema verso Cimino come può, alzata in bagger del centrale e poi il muro di Claudio Cimino. Non era piazzata la difesa del Bisignano e la palla ha fatto flipper tra due giocatori. E quindi pareggio Jolly, al servizio Marco. Mercurio. Molto forte la sua spinta. Centrale, Murato, Iaquinta, Puntorieri per Cimino, non riesce questa volta
Bravo Claudio Cimino. Esposito. Chiude perfettamente. Non mi ricordo mai come si chiama il 14. Esposito. Napoli, forza Napoli, vedi, Esposito. 2-1 per la Jolly. Mercurio al servizio. Mercurio. Un po' lunga. Out. Ha ritentato la spin dopo l'ottimo servizio di prima. Adesso Bisignano al servizio. Con Iaquinta. Alla forza, quindi flottante. È sulla linea, lascia sfilare Varamo. La legge male, quindi passa in vantaggio il Bisignano e torna al servizio con numero 2 Iaquinta. C'era un giocatore che si chiamava Iaquinta, Vincenzo Iaquinta. Puntorieri. Ma c'è un'invasione. Ottimo, Pugliazzi sistema il pallone. Io vedo sempre questa rete che si muove, Gabriele. Sì, io non la vedo proprio. Tu non la vedi proprio, io vedo un pezzo di... 3 pari. Anselmo Barreca al servizio. Autore del punto, se non mi sbaglio, sì. Molto teso. Libero Butax. Questa è un'invasione. Sì. Vedi, non le guardano le invasioni. Sì. Sono molto giovani questi due arbitri. Quindi abbiamo squadre giovani e arbitri giovani. 3-4. Ma ci sono state anche invasioni del Bisignano non ravvisate. (4-3) con Pugliese al servizio. Out. Molto lunga stavolta. Il servizio è uscito abbondantemente. Il pallone. 4 pari. Allora, mi stupisce Renato che per camminare, no, si deve passare quasi dentro al campo qui nella palestra. Tanto Cimino su Barex. Caputo fa buona guardia in fondo al campo. Puntorieri, Murato ora attacca e Varamo, ci riprova Varamo. Pallonetto allungata dal... conflitto aereo. Punto Bisignano. Punto Bisignano. Mister Tomasello dice a Pugliatti di stare calmo, di non protestare. Sì, si sta innervosendo. 5-4 Bisignano, che adesso va al servizio con Ferraro. Mercurio. Pallone che rimane lì. Tacca, Caputo. Si insacca questa palla su delle Caputo. ingenuità del ributta di là la palla. E l'abbiamo Caputo, Renato. L'abbiamo Caputo col numero 9 che ci ha castigato. 4-6. Ferraro al servizio. 4-6 Bisignano. Su Puntorieri, primo tempo è in campo. Furioso. Torna molto veloce. Furioso. Perfetta. 5-6. Tu l'hai vista? Io sono completamente coperto, comunque ho capito che era Orlando. L'Orlando furioso. Ogni tanto Varamo al servizio. 6-5. Butax, l'hanno ripresa in due. Conflitto, sì. Fortissimo. Pallone recuperato incredibilmente dalla Sì, avevano già esultato. Copre Varamo. Pugliatti Cimino, tocco del muro e cade a terra. Buca il muro Cimino. E di nuovo parità tra le due squadre. Ottima azione, con grandissimi recuperi da parte della Jolly. Varamo. Jump float su Barex. Tacca Caputo. Palla spinta, ma c'era Marco e finisce qui vicino al nostro computer questa palla. E Jolly avanti di 1 con il punto di Mercurio.
come si chiama? Barex, Butax prima l'ho chiamato. Varamo. Sembra una medicina, Barex. Esposito, la gira dietro. Parte un missile terra-aria, si è sentito anche il colpaccio. Ferraro smanaccia proprio alla grande, presa con le dita. Non c'è arrivato. Time allora out. Sditaccia, non smanaccia. Sditaccia. Avanti di 2 la Jolly. Ci fanno aria anche i nostri tifosi. Sì, si è riempito il palazzetto, solo posti in piedi. Palazzetto, all'ingresso, alla palestra, scusate. La temperatura sale, Francesco lassù sarà cotto su quel trespolo. Meno male che me lo sono portato appresso, papà. Vedi? È lui che ci ha portato, scusa. Lui ci ha portato appresso. Varamo, ancora per la Jolly per continuare questa serie positiva. Sempre su Barex. Esposito sceglie Caputo, c'è copertura dietro. Cimino, Orlando, pallonetto. Che butta di là. Più o meno free ball, sprecata. Pipe su Varamo. Pugliatti, Mercurio, fortissimo. Bravissimo. Marco Bum Bum. Marco Bum Bum. Era Giacomino quello. Giacomino Bum Bum. Sì. E Marco come gli diciamo, scusa? Botta di Mercurio, ci potrebbe stare. Barex di nuovo su Esposito, Caputo, spinge la palla, di nuovo Caputo, questa volta la tira più forte. Ma c'è un'invasione del muro. Sicuramente Pugliatti, penso. No, ha chiamato out l'arbitro, non so perché. Aveva fischiato ancora prima che Cimino arrivasse a terra. Quindi. Sì, ha fatto 100 out, non so perché, ma in ogni caso non era nemmeno out, che era mani fuori. Vabbè. Casomai. La zia di Giuseppe Di Peppe Orlando che ci sta seguendo, la salutiamo, ora ci stanno dicendo di fare i saluti, tanto questa palla finisce negli spogliatoi. Salutiamo tutti, salutiamo. È proprio Peppe Orlando ora il vostro al servizio. Orlando, il nostro Orlando Furioso. Su Barex di nuovo. Ferraro, tocco del muro. Bravo Ferraro. Sì, bella elevazione. Attaccato bene e ha trovato lo spigolo del muro della Jolly. E quindi mani out. Di nuovo -2 Bisignano, che adesso va al servizio con Polizzo. Che va direttamente a rete. Dritta, tesa, ad altezza a metà rete. Infatti, un altro erroraccio nel Bisignano. Pugliatti per la Jolly, quindi è +1. Soglia quinta, vola. È volato Esposito. E Puca. Bravo Cimino. Posto 5, preso in pieno. Il muro era in ritardo del Bisignano. Sì, Esposito ha dovuto volare qua quasi sulla tribuna, si è fermato appena in tempo. Quindi Cimino non si è fatto pregare. Un passo in più ed era sdraiato sulle prime file. Pugliatti. Si ferma a rete anche la sua. Tantissimi errori al servizio in questa partita. A sbaglio la rete non è molto tesa, però. Vabbè, è morbida. Prima all'inizio durante il riscaldamento è caduta. Siamo rimasti senza rete. Bravo Mercurio a volare. Altro mani out. Grandissima giocata della Jolly prima. Con una bella difesa. Copertura sotto rete. Ora Marco Mercurio incaricato
servizio. 13-9 per la Gioli. E si ferma sul nastro. Di nuovo. Ancora errori al servizio. Non vogliono passare queste palle. Iaquinta manderà direttamente su Puntorieri. Vedi? Sì. Presi di mira e 2 liberi. Si insacca questa schiacciata di Giacomino Varamo. Cos'era, Anduia? Insaccati? Sì. A Spilinga. Fanno gli insaccati buoni. E entra Gabriele, è uscito Barreca. E non entra Malivindi, ma Laurendi. Non è Laurendi, Gabriele. Che non dici? È Laurendi? No, è Spanò. Spanò, perfetto. Oh, è in campo. Ace. Bravo. Raul Spanò. Primo punto, mi sa. Una palla lunga che è finita. C'è una finta. C'è un finto cartellone pubblicitario lì. Hai visto? Di nuovo la ritenta. Iaquinta fa una buona guardia. Ferraro, Murato. Caputo, difesa e attacco. Di nuovo Murato. E questa volta non ce la fa Ferraro a riprenderla. Ottima la Jolly, che adesso si porta avanti di 6 e può sfruttare il servizio di Raul. Io ne ho perso uno, ero 10-15. Time out, ci sta. Secondo da Bisignano. Secondo time out del Bisignano. Amodio, qualcosa. Chissà se ci sente su in cima del Trespolo. Ci sente, ci fa cenno con la mano che ci sente. Sta facendo il DJ, detto anche il radiologo, perché è alla radio. Eccolo qua, ha messo la musica. Musica partita. Il nostro cameraman per questa partita. Doppio incarico. Francesco Bonini. Squadre pronte a rientrare in campo. Raul Spanò al servizio per la Jolly. Tenta di nuovo la lungolinea, Iaquinta. Esposito. Caputo. Non c'è dietro. C'era una difesa lunga di Pugliatti che si sdraia. Si chiude il cambio. Rientra Barreca e quindi esce Spanò. E poi Barreca che lascia il posto al libero Puntorieri. Non c'è l'omino delle pulizie, Gabriele. Penso che in C non sia obbligatorio. È obbligatorio 11 Pugliese. Se non c'è ci sono anche le multe. Ma almeno la pezzuola per pulire. Infatti. Pugliese al servizio. Vediamo, questa volta è in campo. Lascia sfilare Puntorieri. Era lì Puntorieri, non capisco come abbia fatto a non per questa palla bene. È scesa, sembrava destinata out e poi ci ha ripensato, dice ma casco. Ci riprova. Ancora Pugliese. A filo di nastro. Varamo la deve Pipe in palleggio. Pugliatti sceglie di nuovo. È out, ma c'è invasione al muro. Sì, Caspita, te la sei portata via. Numero 7 dice non è vero, non sono stato io. La rete è tua, non te la devi portare a casa. Ferraro è calmo. Infatti fa cenno. Sì. No, dico, la rete è sua, mica è in trasferta, quindi. Ma la Jolly dov'è? Non li vedo. Capitano al servizio. Iaquinta. Caputo. Tocco del muro, si tuffa. C'è il muro, Marco Mercurio, ma dall'altra parte, ovviamente, essendo molto stretta, c'è il pilastro. E quindi altro punto del Bisignano. 13-17. Ferraro al servizio. Mercurio, primo tempo. Orlando Furioso.
si fa sentire, Angola. tocca il muro del Bisignano e il pallone che va out, quindi mani fuori, 13-18. Molto veloce l'attacco, Giacomino Varamo. Sì, non, con l'arbitro davanti quanto è difficile capirlo. Tesa. Varex, dov'è? Chi la schiaccia questa palla? Ferraro. Ancora Orlando. 2 di fila per l'Orlando Furioso, 13-19. Molto bravo qui il ragazzo. Applausi anche dalla regista. Il ragazzo proveniente da Cetraro. Il papà giustamente grida, vai Orlando. Qui a fianco a noi. Giacomino Varamo corta, molto corta, angolata, troppo corta. Diamoci. 14-19 qui a Caputo si incarica della battuta, ha già fischiato l'arbitro. Pronto? Eccola. Tesissima su Puntorieri. Però alza bene, mamma mia che buco, alza bene Orlando, quindi anche l'alzatore, hai visto? Ha alzato la temperatura del termometro a mercurio. Certo, l'ha alzato, ha riscaldato Mercurio, è arrivato a 42. Giuseppe Orlando al servizio per la Jolly. Caputo riceve, schiaccia Iaquinta, para Orlando, Mercurio, mani out, ma si tuffa Ferraro. Ennesimo punto di Mercurio, che in questo set è stato preferito a Remo. Eccolo qua, rivediamo anche il replay, gentilmente offerto dalla regia di Annalisa Gallo. Varex, Iaquinta, mani out, si tuffa Claudio Cimino. Lo vedo più agile Cimino rispetto alle prime partite, Renato, o mi sbaglio? Più si va avanti più... Cambio nel Poi ho parlato con la moglie per metterla a dieta, non c'è problema. Entra il numero 15, mi hanno detto però che il suocero 5. dobbiamo andare a parlare. Quando va a mangiare dal suocero mi sa che... Mangia. Sì, mi hanno detto che si mangia entra tanto il numero lì. 5 Cosentino al servizio. Quindi diamo del signor Carrera ed è uscito a Polizzo. tirare le orecchie. È uscito Polizzo. È entrato Cosentino. Mercurio, vediamo se facciamo un primo tempo, si insacca. Pallone accompagnato, punto di Barreca, 15-22. Bugliatti su Iaquinta, Ferraro, ma c'è dietro qualcuno che fa bella guardia, Cimino, ed è out. Out. 16-22, era un'ottima costruzione della Jolly, abbiamo visto una bella azione. La difesa ha caricato troppo Cimino. Esposito al servizio su Marco Mercurio punto a Bisignano che si porta a 17. Sì, Ferraro spinge la palla, +1 per entrambe le squadre. Esposito per Bisignano al servizio. Puntorieri. Pallone che cade nel campo della Jolly. Un po' di disattenzione che non ci vuole. Sì, non infatti Tomasello chiama time out per far tornare la concentrazione ai suoi. Sul 18-22 state vedendo proprio la formazione 5 frondese inquadrata.
DJ Ciccio mette la musica. DJ Ciccio, una garanzia. Possiamo fare la pubblicità. Per le vostre feste di compleanno, DJ Ciccio. Chissà se ce l'ha sentito. Esposito di nuovo su Punturieri. Bravo Punturieri, Varamo per Cimino che cerca e trova il muro del Bisignano. Pallone out, poi sì. 18, stesso identico copione del primo set, 18-24. Al servizio il termometro della Jolly. Mercurio 6 Iaquinta 23. Ho dato un punto in più. Esposito cerca Ferraro, copre quando l'ho dato bravo. Un punto in più. Azenbacher, poi Puntorieri, pallone recuperato e rimandato di là da Barex. Cimino la spinge di nuovo, Barex, Esposito, Ferraro, pallonetto, autocopertura dopo il muro, un po' di conflitto. Bravo, pallone recuperato nuovamente, e dai, e Ferraro non ne vuole che sapere di buttarsi sui palloni, lascia sempre andare ai suoi compagni di squadra, ma nella pallavolo non deve esistere mia, ma si deve lottare su ogni sì, pallone. Ma era di spalle Gabriele, sì, generalmente fa quello che è di però fronte. Stava guardando il pallone cadere, cade sì, sui suoi piedi il suo compagno di squadra. 18-24. Free ball. E c'è una doppia? Doppia. Non ne vuole che sapere la Jolly di chiudere questo set. Regala un altro punto al Bisignano. 19-24. Iaquinta. Salta. E out. Regala il set alla Jolly. 2-0 per la Jolly 5 Frondi. Primo set finito 19-25, secondo set finito 19-25. Guardate chi vi saluta, il papà di Giuseppe Orlando, saluta i suoi parenti. E noi ci riposiamo un pochettino, anche perché fa molto caldo. Sì. Vedi Gabriele, per uscire bisogna entrare in campo. Esatto. Controlla. Salutiamo Roma, ricordiamo che ci sono circa dai 4 agli 8 secondi di ritardo rispetto al live, dovuto appunto ai ritardi. Perché per loro rimane live. Per loro è live, per noi sono 8 secondi di ritardo, loro non lo sanno. Ovviamente c'è il buffering. E il buffering sulla rete che provoca questo ritardo. D'altro canto, come saprete, il digitale terrestre rispetto al satellite ha un secondo circa di differenza. Pronte le due squadre in campo. 0-0, 2-0 di set per la Jolly 5 Frondi.
che conferma il 6 dello scorso set, e quindi tenuto in panchina Remo, gioca Mercurio. Bisignano sempre con i soliti 6, che parte sempre in +1 alla battuta. La nostra regista ha pubblicato l'intervista che non è andata in onda. L'avevi già detto? Io ero senza cuffie. L'avevo detto alla fine dello scorso set. Esposito al servizio. Tesa. Punturieri, non c'è nessuno che intercetta. Beh, oltre che non c'è nessuno, il pallone era molto teso e quindi Punturieri l'ha ricevuto come poteva. Quindi passa in vantaggio con un ace Bisignano. Esposito di nuovo al servizio. Ci riprova, ma deve fare prende il nastro. Sì, era diretto di nuovo su Punturieri. Esce Punturieri, entra il piccolo Gabriele Santa Croce al... Sì, nel terzo set, siamo nel terzo e set. a quinta, Santa Croce interviene. Santa Croce. Bravo Santa Croce. Manda di là. Op! Accompagnato dal numero 1 e quindi da Barreca, dice l'arbitro. E passa di nuovo in vantaggio Bisignano. Stavo dicendo, Renato, che Tomasello la usa sempre nel terzo set la tecnica del doppio libero, quindi Puntorieri e Santa Croce. Cimino è in campo. Puntorieri per la ricezione questo e Santa muro Croce per la difesa. Si schianta la schiacciata di Claudio Cimino sul muro e finisce a fondo campo. Non c'era copertura lunga. Sempre Iaquinta al servizio. Su Puntorieri, molto lunga questa palla. Varamo un pochino arretrata la palla. Sì, muro intercetta. Sul muro. Caputo. Cimino. Murato, questa volta. Bravo Pugliatti, penso. Varamo ci rimette la palla di là. Barex alza male, quindi c'è possibilità per la Jolly con Varamo. Questa palla rimane là. Tocco leggero di Varamo. Mentre c'era Ferraro che stava scendendo dal muro. Si è fatto male perché c'è... No. Altra cosa grave che non abbiamo notato, Gabriele, non ci sono le protezioni, sul seggiolino dell'arbitro e ci sono spigoli vivi sulla prima parte di tribuna. Come? Nemmeno sulla prima parte di tribuna. Sì, per poi 2-3 contesa, aveva fischiato formazione, se non mi sbaglio, l'arbitro. Sì, perché l'ha chiesta Barreca, ci ho tentato. L'ha chiesta il capitano Ferraro. Jolly a -1 che adesso può battere con Barreca. Tutto pronto, ora è il fischio. Sul nastro e passa dall'altra parte. Primo ace per Barreca. Danza sul nastro e ricade nel campo del Bisignano. 3 pari. Ancora Barreca. Jump float. Tesa ancora su Barex. Primo tempo. Non ce la fa Marco. Mercurio, l'aveva presa. Sì, Marco Mercurio si tuffa Pugliatti. E quindi in vantaggio di nuovo Bisignano. Pugliese numero 11. Sbaglia. Ennesimo errore. Sì, Pugliese sempre dritto per dritto a mezza rete. Ad occhio, no? Quanti errori al servizio ci sono stati in questa partita? A orecchio non lo so. A orecchio. Almeno una ventina. Cimino. Su Barex, la palla recuperata, schiacciata pure. Sì, Varamo, murato e para poi in discesa. Sì, danza sul corpo di Varamo questa palla. All'inizio forse sembrava l'avesse ripresa Varamo, invece di rimbalza addosso, scivola il pallone sulla pancia di Varamo.
Ferraro. 5-4 su Giacomo Varamo, e Giacomo Varamo questa volta attacca con una bella rincorsa. Mani fuori, bravo Giacomo. E di nuovo parità tra le due squadre. Rientra Santa Croce per la Jolly, libero di difesa. A proposito di difesa, non l'abbiamo ancora menzionato, Santa Croce. Lo sponsor doppia difesa, Renato, sulla maglia della Jolly, la campagna che si occupa contro la violenza. Iaquinta dall'altra parte, Ferraro, c'è un'altra doppia dall'altra parte. Sì. Esposito chiede informazione. (5-6) il punteggio per Bisignano. Varamo al servizio, jump float. Di nuovo su Iaquinta. Caputo, fortissimo. muro, copertura. Caputo di nuovo, questa volta copertura in difesa di Santa Croce. Marco Mercurio. Bravo a chiudere Mercurio e a trovare il +2 per la Jolly. Abbiamo visto un'ottima copertura di Santa Croce e ottima costruzione della Jolly. Ancora Varamo, salta bene, mani out, sì, ottenuto dal numero 9 Caputo, e quindi si riporta a -1 Bisignano. È proprio Caputo ad andare al servizio per il Bisignano. Adesso su Varamo. Pugliatti in bagger, Mercurio. Tira ma c'è un tocco, c'è il tocco. L'ho visto partire a tocco di Esposito. In effetti avevamo visto un missile, anche missile, ma proprio di fronte all'arbitro. La zata di Pugliatti era molto bassa e Mercurio ha preso una rincorsa lunga, ovviamente. Meno male che ha toccato il muro. Sempre su Barex. Tocca, peccato il muro, questa schiacciata di Iaquinta mi pare. Io non vedo, Gabriele, era Iaquinta? Sì, penso di sì. No, sì, Iaquinta. Cambio nel Bisignano. Esce il numero 7, il numero 7 Polizzo e entra il numero 5 Cosentino come prima, come nello scorso set, cambia il servizio. Cosentino al servizio, jump float, nastro, bravo Varamo, ed è in campo. Sono 2 volte che finisce su una schiacciata nell'angolino opposto. Mercurio ha tirato una bella botta, Sì. Poi il muro è stato composto e c'è stato il punto del Bisignano. Di nuovo parità tra le due squadre. Un pochino più forte e finiva fuori questa volta. Sì. Cosentino. Era molto corta quella di prima, vediamo cosa fa. Questa volta normale. Più lunga, sì. Ancora Mercurio per la Jolly. Iaquinta sfugge la palla, Iaquinta. Esatto. Cosentino non riesce a riprenderla. Cosentino che adesso ovviamente lascia il posto al libero. Barex. 9-8 per la Jolly. +1 Jolly. Tesa. Iaquinta. Si ripropone Iaquinta, tocco del muro? Sì. Mi era sembrato. E quindi di nuovo parità. Dopo che abbiamo visto alcuni +2 della Jolly. +1 in tutte e due le squadre. Esposito al servizio, Mercurio riceve Pugliatti. Mercurio si propone tocco del muro, mani out questa volta. Di nuovo, che si abbassa e pallone che va fuori. Avanti di 1 la Jolly. Molto ricercato Mercurio, Renato, da Pugliatti.
sostituito Giacomo Varamo con Remo che torna in campo dopo aver giocato una piccola parte del primo set. Mercurio al servizio su Barex, attacco centrale, copre Mercurio. Cimino, Muro, tocca la testa, colpo di testa di Barreca. E di nuovo parità, Renato. Sì, sta andando punto a punto questo terzo set. Iaquinta per il Bisignano, jump Mercurio, Remo chiamato subito. Controtempo. Era pronto Puntorieri, mi sa, Renato, per ricevere, ma questa schiacciata, però tocca Marco Mercurio intercetta e cambia la direzione e passa in vantaggio Bisignano. Ancora il servizio con Iaquinta su Mercurio. Buono. Pugliatti, Cimino, trova il capitano Cimino di piede, Remo, sì. Fortissimo Remo si sblocca, esulta alla grande perché si è sbloccato dopo alcune difficoltà nel primo set. Primo punto ritrovato in questo set dopo il suo ingresso al posto di Varamo. 11 pari, Barreca per la Jolly. Barex, Ferraro, tocco del muro. Sì, non poteva fare nulla alla Jolly perché il pallone è andato abbastanza a fondo dopo il tocco si è del muro. impennato. Ed è di nuovo più uno del Pugliese Bisignano. intanto al servizio della parte opposta. Stavolta tesa, passa questa palla. Remo, ancora verso Remo, grandissimo in questo attacco, sbuccia il pallone nelle mani di, se non mi sbaglio, Pugliese, Renato? Non l'ho vista. Ed è parità. Cimino per la Jolly. Caputo, e Caputo viene murato. Ferraro dalla parte opposta, tocco dell'asta. Tocca l'asta, si mette le mani tra i capelli Ferraro. Cimino, anche perché era buona la giocata del Bisignano, Renato? Ha mandato controtempo la Jolly, pensavano attaccassero di nuovo da quella parte, invece no. Caputo riceve, Caputo attacca, tocco del muro, ma c'è difesa di Cimino, alza il bagger Santa Croce. Ferraro ci riprova. Pugliatti a coprire di nuovo in bagger Santa Croce. Remo rimanda dall'altra parte. Pallone corto. Ferraro ad alzare, ribollo dall'altra parte. Pugliatti, Orlando. Bravissimo. Peppe Orlando, l'Orlando furioso. Ci cerca di metterci una pezza Barex con un tuffo, ma la palla rimane lì. Voleva fare il T-Rex Barex. Dai, Rex. Più 2 della Jolly. Cimino, time out chiesto da Bisignano. Stavo notando in questo momento, Renato, giocatori della Jolly che battono sempre da quel lato, non vanno mai a battere dall'altro. Evidentemente vogliono prendere di mira qualcosa nell'altro campo. Si passa in campo ovviamente per uscire dal palazzetto. Un bambino passa sotto la rete addirittura. Inquadrata la panchina della Jolly con Barreca, Varamo e Puntorieri. Cimino riprende il gioco. Barex, Ferraro, murato, muro di Remo, Monster block. Monster block.
Bravissimo Remo, si è svegliato dopo quegli errori. Ha letto bene, mani ha fatto bene, ben invadenti. 12-15. Barex svolta in Bagar. Oh, fortissimo. Oh, peccato. Fortissimo. Caputo. Attaccato molto bene sulle mani del muro della Jolly e ha ottenuto il 13° punto. Ovviamente cambio di libero nella Jolly, rientro puntorieri ed esce Santa Croce. Ferraro, il capitano del Bisignano, al servizio. Su Mercurio, primo tempo, ma c'è difesa dietro, Caputo, arrivando da quest'altra parte. Mercurio. Ci riproviamo, il primo tempo. Ancora. Questa volta Remo ancora sale lui. su, supera il muro, mette a terra, sporcata dal muro. Bravo Fabio Remo, bravo. Ancora, una volta. Salta. Abbiamo provato grande, 2 volte col grande. centrale. Salta alla grande Fabio Remo. Attacca bene. Su Iaquinta, Ferraro, tocco. Oh, su Santa Croce. Dare play. Eccolo, guarda che parata. Glielo dedichiamo ai genitori di Santa Croce che ci staranno guardando. Con la spalla, non tanto con il petto. Santa Croce, poi ci pensa Orlando. Iaquinta. Oh, pallone impennato, bene, vola di nuovo. Santa Croce. E dai, Pugliatti, potevi saltare prima, forza. Fino adesso Pugliatti non mi sta stupendo più di tanto. Sta facendo parecchi errori, 14-17. Caputo. Remo ha tentato di nuovo. Bravo Pugliatti. La stessa sono stato soluzione di prima. Sono stato io, Renato, a dirglielo. Ah sì? Sì, prima gli ho detto che non mi stava piacendo. Hai visto? Subito. E allora adesso ha dato del suo, ha rimediato. Grazie per il suggerimento, regia. 14-18. Si prepara Orlando al servizio. Mentre si asciuga il campo, Tomasello ovviamente ha dato le informazioni a Peppe Orlando. L'informazione è intanto che c'è un deve cambio. uscire. L'informazione è che deve uscire. Entra il numero 12 Laurendi, secondo alzatore della Jolly, ed esce Peppe Orlando. Servizio di Laurendi, molto forte, tocca la rete, ma è out. Peccato, era bellissimo, si è coordinato molto bene nel salto, ha colpito bene. Peccato quel nastro. Forse è stato proprio il nastro a mandarla out. Sì, peccato il nastro che l'ha, perché la palla non è impennare. Sì, l'ha fatta impennare, è uscito di pochi centimetri. Intanto Cosentino dall'altra parte. Su Remo. Pugliatti la sistema bene, Mercurio. Colpisce fortissimo. Mercurio. Bravo Pugliatti, ancora una volta. Che costringe il palazzetto al Mercurio Cromo. Esatto. 15-19. Pugliatti. Manca solo lei, guarda. Caputo. No. Iaquinta. Muro. Esposito all'indietro. Esposito, alta Barex per Ferraro, ma sotto rete. Più 5 Jolly. Si avvicina alla zona calda. È in zona calda. Altro time out chiesto da coach Amodio. Tutti e due chiamati, giusto? Da Volley Bisignano. Sì. Dalla Jolly in questo set neanche uno. Tanto vi ricordo di passare dalla nostra pagina Facebook di Cola di Pinuccio, la nostra pagina Instagram, di seguirci,
iscrivetevi qui al canale YouTube, attivate la campanellina così vi arriveranno tutte le notifiche. Squadre di nuovo in campo. Pronti? Bugliatti. Su Iaquinta che tira fuori direttamente sul segnapunti. Cosa ho chiamato prima, Renato? Cosa ho chiamato prima? Ah, che hai chiamato? L'Ace dei Bugliatti. Ah, pensavo per il cellulare. L'ho chiamato l'Ace dei Bugliatti, l'ho chiamato. 15-21. Ora sì che mi sta piacendo Bugliatti. Ancora atteso, altro Ace di Bugliatti, bravissimo. Si mette davanti a Caputo che aveva la ricezione buona e para. Eh sì, ma sta dando dei palloni abbastanza tesi. Zona di conflitto. In zona di conflitto è pure abbastanza tesi. Eccolo qua di nuovo. Stavolta però Caputo. E Iaquinta attacca, copre Caputo, Ferraro, Remo bene, Cimino dietro il Cimino out. Sì, l'alzata era un po' arretrata e Cimino quindi smanaccia questo attacco. Era curvato verso dietro. Sì, anche nello scorso set eravamo 16-22. In questo set 16-22, adesso 16-23 con questo errore al servizio dell'alzatore del Bisignano, del setter del Bisignano. Setter? Setter. Dalle dimensioni sembra più... Mercurio. Out. Diciamo 23-17. Mastino. Setter più sottile, bianco e nero, sfilante. Si scherza. Lunga? No, scendeva questa palla. Cimino in sacca. Bravo. Ha fatto un allora, attacco sono molto 8 forte. ora. Ha dato un attacco molto forte Cimino. Match point con l'ingresso ora al servizio di Raul Spanò. È uscito Barreca. Prima ha fatto punto su battuta, vediamo lunga su Iaquinta. Bel servizio, Sì, Caputo, buona alzata, Muro, copertura di Iaquinta, di nuovo Caputo, murato e out. Anche invasione. Sì, ma l'arbitro chiama out, ovviamente. Le invasioni non esistono. Bisogna vedere se l'invasione prima che arrivasse a terra, mi sembra difficile. 11 Pugliese. Testa su Puntorieri. Cimino un pochino lunga sulla riga. Stesso. Ed esulta Flavio Cimino. Set che si chiude 18-25. Lanciano roba dalle tribune, i ragazzini. Non si fa. E quindi primo set chiuso 16-25, secondo fotocopia 16-25 e terzo set la Jolly chiude 18-25 qui a Bisignano. 19-25, 17-25. La nostra regista ci richiama ai punteggi. Sempre molto attenta. Bene, vista la posizione non possiamo fare interviste perché la telecamera non ci può inquadrare se non con cavi e corde. Allora, vediamo se si inquadrano i giocatori della Jolly che esultano. Sì. No, stanno ancora salutando. L'urlo dei giocatori della Jolly, contenti, soddisfatti per questa vittoria. E noi siamo più che soddisfatti per questa 5 su 5, Renato. Sì. 5 vittorie su 5 tra Coppa Calabria e campionato. 5 su 5 con la Coppa Calabria, certo. Siamo terza di campionato, 3 su 3 in campionato. Eccolo, inquadrato, cosa becca il nostro cameraman. Il saluto tra la famiglia Orlando, salutiamo la zia e i suoi genitori. Non ci resta che salutarvi, vi ringraziamo per averci seguito anche in questa partita. Noi tenteremo di trovare la strada di casa. Si vede la mia pelata. Eccomi. Arrivederci, alla prossima in casa. Sappiamo con chi giocheremo, sì, perché ce l'ho, questa volta ce l'ho.
Ce l'ho, ora ve lo dico. Allora, il 3 novembre al Pala Bonini giochiamo contro Virtus Lamezia alle 18:30. Virtus Lamezia che abbiamo già affrontato in Coppa Calabria. Bene, quindi, qui è con tutto. Questa immagine vi possiamo lasciare. Noi cercheremo di trovare la strada di casa, visto che il navigatore ci ha fatto fare di tutto di più. Grazie ancora per averci seguito. L'appuntamento a settimana prossima con l'edicola di Pinuccio. Ciao. Arrivederci. Ciao.